Ne ha messi a tacere due, poi Tito, attenzione, Zadinei ti respinge, poi alla fine la palla va dentro, il 2-0 di William Rocha. E ora Tito prova con il fraseggio a far breccia nella retroguardia rossa-azzurra, poi ci pensa... Ancora Coco Wellington, che va via, Coco Wellington, c'è Rocha, Coco Wellington, 7-0 per l'acqua e sapone. Fronta la difesa schierata del Verona, perde palla, e c'è William Rocha, che prova l'11, prova la bocca. La conclusione di Siviero e il miracolo di Fontagnello, è entrato alla grande in campo Fontagnello con due parate decisive, c'è l'occasione per pareggiare del Mantua.